Stai filmando tutto? Stai filmando tutto? No, no, un pochettino, però intanto. Abbiamo deciso di fare un bis, diciamo, fuori dall'ordinario per noi, perché non è affatto così fuori dall'ordinario, ma lo è per noi. E quindi vi faremo questo brano che secondo noi è uno dei più immortali della storia della musica mondiale. Ah, no, no, devo cercare il testo, ho sbagliato tutto, aspetta. Dicevamo uno dei brani lyrics, esatto, uno dei brani più immortali della storia della musica mondiale. E noi stasera lo dedichiamo a voi e speriamo che voi vogliate cantare con noi. E noi stasera lo dedichiamo a voi e speriamo che voi vogliate cantare con noi. E noi stasera lo dedichiamo a voi e speriamo che vogliate cantare con noi. E noi stasera lo dedichiamo a voi e speriamo che vogliate cantare con noi. E noi stasera lo dedichiamo a voi e speriamo che vogliate cantare con noi. E noi stasera lo dedichiamo a voi e speriamo che vogliate cantare con noi. E noi stasera lo dedichiamo a voi e speriamo che vogliate cantare con noi. Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti